Musica Se c'era la tua mica del cuore qua, quella di ieri della Rai o no? C'era da ridere Adesso strada Sì, affermando Sì, affermando Sì, affermando Sì, affermando Sì, affermando Si tes c'era la sua Report Sì, affermando Sì, affermando Sì, affermando Sì, affermando Se toccano Grazie a tutti. Grazie a tutti.